tutti e benvenuti oppure ben ritrovati sul mio canale, ma anche un po' ciao a tutti e benvenuti nella prestigiosa cornice del bagno di casa mia. Welcome to my bathroom, un po' con movimenti di mani, così in stile la prestidirigibizzazione. Tra l'altro col copricapo di Iotelma, tutto filologicamente corretto. Perché ho il copricapo di Iotelma, chiedete? Principalmente perché ho dei capelli inguardabili. TV, verità. In ogni caso, benvenuti oppure ben ritrovati, come avrete letto nel titolo. Il video di oggi è un po' così estemporaneo, un po' random, un po' out of the blue, perché mi sono svegliata così con la fregola di provare, senza nessuna competenza, mi raccomando, questo è fondamentale, a realizzare un trucco occhi multicolor. Perché, direte voi? Perché vuoi fare sta cosa? E la risposta è molto semplice. Siccome ho di recente acquistato questa palettina della NYX, not sponsored, assolutamente not sponsored, ma che mi sponsorizza me, una palettina che come vedete è piena di tutti i colori dell'arcobaleno, mi è presa la fregola di provare a fare qualcosa che è decisamente e sicuramente al di sopra delle mie capacità, perché vi ricordo che se cercate professionalità, competenza, ecco, quelle robe le trovate da un'altra parte. Qui è un po' più sul mood, guarda mamma senza mani, e un secondo dopo sfrombolo dalla bici. È un po' quel concetto lì. Se voi siete pronti, quindi io andrei a cominciare con il primo step di questo che assolutamente non mi sento di chiamare tutorial, diciamo, definiamolo, esperimento sociale, dal titolo Guarda mamma senza mani. Step numero 1, primer viso. Ora voglio essere onesta con voi perché sono per la TV verità. Il primer viso lo uso solo quando o devo filmare un video per il mio canale di YouTube oppure ho necessità di realizzare un trucco un po' più così rifinito, che duri un po' più a lungo, se no quotidianamente colpifero che ho anche il tempo di usare il primer. Ma siccome oggi siamo qui per divertirci, vai di primer. Il mio preferito è lo stesso da quando l'ho scoperto anni fa, la Unicorn Essence, l'essenza di unicorno della Farsali, che si presenta così con pipetta e gocce dal colore rosato iridescente, lacrime di unicorno al profumo di zucchero filato. E via. Cosa serve? A cosa serve il primer? Molti di voi lo sapranno, molti altri penseranno a una cippa di niente. Il mio parere è che in realtà qualcosa il primer fa. Principalmente rende la pelle un filino più appiccicosa, ma non in modo fastidioso, ecco, e questo aiuta poi il fondotinta a... Questo è un classico termine tecnico da make-up artist, anche un po' come il famoso, perché io non so per quale motivo, ma tutti i make-up artist su YouTube devono fare... Comunque serve a far aderire il fondotinta in modo più omogeneo, e quindi immaginerete già qual è il prossimo step: fondotinta. Come fondotinta sono andata così un po' a grattare il fondo del barile per trovarne uno in una tonalità leggermente più simile al mio incarnato attuale, perché non so se notate, ma sono leggermente abbronzata, che nel mio caso significa una bronzatura assolutamente disomogenea su tutto il viso, con tanto di naso da sbirulino. La bellezza. E ho trovato questo che è l'Even Better della Clinique. Non so quanto ne è rimasto all'interno. Questo è tutto un esperimento, è un work in progress. E quindi step fondotinta, beauty blender che vado a inumidire sotto il rubinetto, e poi strizzo, come faccio i tutorial io. E adesso fondotinta. Normalmente faccio cadere qualche goccia di fondotinta su una base che in questo momento non trovo, e quindi utilizzerò il dorso della mia mano, che va bene comunque altrettanto, e poi pucciamo il beauty blender, e come previsto comunque è troppo chiaro per il mio incarnato. Questo perché 9 volte su 10, cioè 360 giorni l'anno, sono bianco cadaverico.
Se non altro è un fondotinta abbastanza leggero, non eccessivamente coprente, e quindi vediamo come va a finire qua la situazione. E giù di fondotinta, tamponando allegramente, sempre con questa tecnica Ndokoyo-koyo, precisione, professionalità e competenza, come di consueto. E questo è il risultato post applicazione fondotinta. Ecco, un po' bene ma non benissimo, perché c'è una leggera disomogeneità tra viso e collo, ma d'altronde si è già detto che professionalità e competenza non vivono qui. Passiamo quindi allo step numero 3, correttore, e oggi userò il Creaseless Concealer della Tarte, un brand che peraltro temo non sia disponibile in Italia. Potrei sbagliarmi, ma temo di no. Io l'ho acquistato quest'estate in Francia e la grande attrattiva proprio mi veniva dal nome, perché Creaseless, per i madrelingue inglesi come la sottoscritta, significa che teoricamente non dovrebbe infilarsi nelle rughette. Ora, siccome io qua mi sto impegnando a crescere un campo di piccole rughe attorno agli occhi, ho pensato, insomma, c'aveva la sua attrattiva e adesso ve lo faccio vedere, perché comunque è abbastanza interessante. La prima volta che ho testato questo correttore ero un attimo così stranita, perché adesso vedrete è abbastanza corposo e ha una texture, come posso dire, un po' appiccicosa, la definiremo così. Però quando vado a stenderlo ci vuole un attimo a lavorarlo, ma poi fa una discreta differenza. Infatti ho iniziato a utilizzarlo anche un po' come primer occhi. Ora non so se la vedete già la differenza, ma qua sembra più famoso, un po' più tesa la pelle, non so definirle queste cose, ora non mi chiedete delle descrizioni appropriate, però vedete la differenza. E peraltro, come sempre, correttore in una tonalità più chiara che mi va anche un po' a illuminare. Ok, ne ho messo anche sull'altro lato, e poi per fare un po' così, per dare una parvenza di contouring senza saper fare davvero un contouring, l'ho messo sulla fronte, sul dorso del naso e anche un po' qui sul mento. Il concetto è andare ad illuminare alcune aree del viso, sempre con il classico stile che mi caratterizza del Ndokoyo-koyo. Ecco. Step numero 3. Accomplished. Step numero 4, fammi pensare che c'è un attimo di vuoto mentale. Cosa viene dopo già? Eventually. Ah sì, giusto, ho dovuto fare un attimo mente locale. Siccome in estate difficilmente uso la cipria, perché poi tende a, con il caldo e col sudore, un po' a fare un effetto che non mi entusiasma, sostituisco la cipria a questo punto con spray fissante per il trucco, sempre il mio preferito, All Nighter Urban Decay, e gli do una spruzzata così a casaccio, che mi aiuta appunto a fissare il tutto senza utilizzare la cipria. Direi che a questo punto è il momento che tutti aspettavamo, the moment we've all been waiting for, il momento di provare questa palettina. Come dite? Se ho in mente come procedere? Grazie per avermelo chiesto. Assolutamente no, ma così guardando la palettina, come la mucca che guarda il treno, sento così che i colori verso i quali sono maggiormente attratta sono questi gialli, questo turchese, magari violetti e soprattutto questi rossi geranio nella parte alta. Sono un po' restia a utilizzare i verdi e i blu intensi, perché è un attimo che mi fa effetto pugno nell'occhio, non so se avete presente, ematoma, effetto famoso trucco ematoma. Quindi partirei con questi gialli e nello specifico con questo giallo tenue, questo giallo canarino, questo giallo pulcino, che andrei a piazzare così senza pensarci troppo nella parte interna, anche portandolo leggermente nella parte bassa dell'occhio, sempre termini tecnici e dove trovarli. Adesso andrei avanti con questo giallo un po' più senape, un po' più intenso, che vado ad applicare subito di fianco.
in modo anche da sovrapporli leggermente e cercare, se si riesce, con le competenze che abbiamo, di creare un filo di continuità, ecco, non proprio delle linee. E fin qui tutto bene. Adesso, proseguendo sulle tonalità calde, andrei a prendere questo color geranio nella parte alta. Faccio notare che uso sempre lo stesso pennello, perché c'è un motivo? No, per pigrizia. E vado a metterlo ancora una volta qui di fianco, per seguire appunto un po' una palette dai colori caldi che mi passa dal giallo all'arancio, ai colori più sul rosso, e poi, se c'è ancora spazio sulla palpebra, sembra un pagliaccio, benissimo, ma poi sfumeremo in qualche modo, e poi passare forse, se c'è ancora spazio sulla palpebra, si diceva, alle tonalità più fredde. Non so, però qua, come avete capito, è un po' il momento dell'improvvisazione. A questo punto mi butterei su questo aranciato, un po' più pesca, e vediamo di sovrapporlo di nuovo, insomma di cercare di dare un senso a quello che sta accadendo sul mio occhio. Non so se ci stiamo riuscendo. Siccome vedo delle linee abbastanza... prendo un pennello diverso e cerco di sfumare leggermente. Aiuta? Forse un po'. Adesso sono preoccupata perché stiamo per passare a questo rosso fuego, fuego, che andrei a mettere qui. Che il Signore mi assista. Vediamo come va. Vediamo. Lo metto qui appunto nella parte più esterna, tra l'altro bellissimo colore, e lo porto anche un po' qui nella piega della palpebra per creare un filo di profondità, visto che direi è il colore più scuro che ho applicato fino ad ora. E permettetemi, concedetemi di dire che sta facendo il suo, sta dando, credo, un minimo di senso a tutto quello che ho fatto fino a questo momento, ma potrei anche sbagliare. A questo punto passerei al fucsia, che il fucsia fa sempre una discreta differenza. Lo vado a mettere leggermente più in esterno rispetto al colore precedente. Come vedete, bello tosto anche lui, ma di solito i colori sul rosso sono anche quelli più intensi, 9 volte su 10. E di nuovo prendo un pennello diverso e vado un po' a sfumare, perché come forse noterete è abbastanza potente, Siamo un po' in mood carnevale di Rio, così occhi a croce. Poteva pure essere peggio però qua la situa, Sono abbastanza confident ancora. La situazione al momento è questa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 colori applicati, che già... Signora, mi conceda, Meditavo di aggiungere, non con questo pennello che è quello sbagliato, questo violetto, sempre qua, nell'angolo esterno. Perché, direte voi, lì nell'angolo esterno? Fondamentalmente perché ho finito la palpebra. Ma la gente che si fa sti trucchi tutti rainbow pazzeschi, ma che palpebre ha? Di 6 metri quadri? Chiedo per un amico. Comunque, come vedete, il violetto aggiunto sul fucsia è andato a potenziarlo ulteriormente, e adesso cerchiamo di sfumarlo un po' verso l'esterno, proprio per eliminare questo effetto. Cerchiamo di dargli una parvenza di sfumato, sempre si fa quel che si può con quel che si ha. A questo punto andrei a riprendere, se voi siete d'accordo, un po' di questo giallo e lo metterei, per rafforzare un po', qua nella parte
appunto interna dove l'avevo messo all'inizio, perché adesso che ho inserito anche gli altri colori ho l'impressione che quel giallo lì mi sia un po' troppo tenue, e con questo pennellino un po' più puntuto vado a prendere anche un po' del giallo senape. Insomma, vado a intensificare leggermente i colori che ho applicato in modo che risultino un po' più visibili. E lo stesso anche con questo aranciato geranio che vado a mettere qua. E vedete che già mi fa tutta una bella differenza. E questo è il risultato. Ora sono qui a domandarmi se utilizzare qualcuno di questi colori che sono ancora così intonsi sulla rima inferiore dell'occhio. Potrebbe andare tutto in vacca, ma chi sono io per non provarci? E quindi prenderei con questo pennellino, di nuovo dalla punta un po' più sottile, questo adorabile turchese e andrei a piazzarlo qui di fianco al giallo. Aiuto! Inizio a essere un po' preoccupata di questa scelta, ma ormai ci siamo imbarcati e dobbiamo continuare a navigare, e quindi perché non far seguire a questo simpatico turchese un altrettanto adorabile verde pisello. Ecco, un adorabile verde pisello che devo dire tutto sommato, insomma, e andiamo avanti ormai senza paura con questo verde smeraldo che andiamo a applicare qui al fondo della rima inferiore. E che non si dica che questo trucco non è colorato. Ecco il risultato, ed ora in un ulteriore momento di pura follia prenderei questo blu elettrico e senza nessun motivo apparente andrei a metterlo qui. Tanto ormai abbiamo imboccato una strada senza ritorno, che mi fa un po' così prolungamento, allunga l'occhio, cioè questa era la mia idea, poi che il risultato sia effettivamente quello è abbastanza discutibile. E di nuovo con un pennello più pulito cerco di smorzare questo effetto, e direi che momentaneamente questa è la situazione ombretti multicolor sul mio occhio. Prossimo step. Momento illuminante. Il mio preferito è di Charlotte Tilbury, la Hollywood Beauty Light Wand, che è appunto un illuminante in crema con la spugnetta incorporata, pazzesco. Infatti molta attenzione quando lo si stende, perché è un attimo che poi si passa da semi-normalità a palla da discoteca. Io ne metto un po' qui, appunto a esaltare lo zigomo, non so se vedete, pazzesco appunto, bello potente, tra l'altro d'estate l'illuminante immancabile. Poi ne metto un po' sul naso, sempre per quel concetto luce, e con attenzione anche un po' qua sotto l'arcata sopraccigliare, perché come vedete, pum, mi dà una botta di luce che mollalo proprio. Poi se voglio esagerare un po' qui sulle labbra e un pochino sul mento, e questo già di suo, che botta di luce. Passerei adesso al terrorizzante momento sopracciglia. Per definire le sopracciglia oggi andrei ad utilizzare la Precisely My Brow Pencil della Benefit, che ha questa punta abbastanza sottile,
Come sapete, se mi seguite da un po', delineare, disegnare, riempire le sopracciglia non è proprio una delle mie doti. Vediamo oggi come andiamo a finire. Di solito non benissimo. Ora lo faccio e ci vediamo a procedimento ultimato. 2 hours later. A questo punto fingeremo tutti insieme, tenendoci per mano, che il risultato ottenuto sia soddisfacente, pur sapendo nel profondo del nostro animo che così non è. E passiamo al prossimo step, che è quello del blush. Il mio blush preferito al momento è quello di Fenty Beauty e lo si evince anche dal fatto che lo posseggo in ben 3 tonalità diverse. Oggi andrei a sfruttare questo fucsia, visto che comunque il trucco mi è già abbastanza colorato, perché non buttarci su una botta di luce ulteriore qua sulla guanciotta. Lo applico di solito con le dita, perché comunque è un blush in crema, e se ne stendo troppo, ne applico troppo, vado a stemperare un po' utilizzando il Beauty Blender con il quale ho applicato il fondotinta. Come sempre vado a portare il blush anche sul dorso del naso, perché trovo che dia un risultato finale più fresco, così più baciata dal sole, e se è troppo, come dicevo, con il Beauty Blender vado leggermente a stemperare e direi che sono discretamente soddisfatta del risultato. Mi piace questo blush perché è bello luminoso, non so se percepite. Veniamo adesso all'ultimo step. Direi di sì, ultimo step, mascara. Uno dei miei preferiti del momento è di nuovo della Tarte. La Tarte mi sta dando grandi soddisfazioni. Lights Camera Lashes, questa è la versione travel size e mi piace perché ha un finish naturale, ma va comunque ad allungare e definire simpaticamente le ciglia. Ora vi faccio vedere la differenza con o senza mascara. Non so se vedete, queste sono giusto 2 mani, poi più uno ne stende e più l'effetto è accentuato, però mi piace l'idea di ciglia abbastanza naturali, con, senza, con, senza. Ne metto un po' anche sulle ciglia inferiori, ma appena appena, E questo è il risultato post applicazione mascara. Potrei anche mettere l'eyeliner, ma sinceramente non mi va. Mi sono già impegnata abbastanza e il risultato è un po' discutibile. Per cui andrei a fissare ancora una volta tutta la situazione con spray fissante trucco, sempre lo stesso, e concluderei con le labbra, alle quali non andrei a fare grandi cose perché diciamo che a livello occhi c'è già parecchio che succede già parecchia roba, e quindi andrei a stendere sulle labbra questa matita di Becca che è molto cremosa in una tonalità nude, quindi non eccessiva, e vado appunto proprio a delineare le labbra con questo colore che, come vedete, è abbastanza simile a quello delle mie labbra, solo leggermente più intenso. E voilà, il trucco è completato. Signori e signori, ho portato a termine questo esperimento socio-culturale dal titolo Guarda mamma senza mani, ovvero come realizzare un trucco arcobaleno multicolor senza averne nessuna competenza. Com'è andata? Giudicatelo voi. Se però mi concedete così un parere a caldo, devo dire, poteva pure andare peggio, Mi pento di alcune delle scelte fatte in corso d'opera? Assolutamente sì, però, ecco, tutto sommato. Poi lasciatemi anche dire, in questo momento di alta filosofia e poesia e profondità, che quel che importa è divertirsi, provare, partecipare. Dalla Fiera dell'Ovvio è tutto, linea alla regia.
In ogni caso, questo è il momento immancabile in tutti i video di trucco di qualsiasi piattaforma nel quale vi presento il mio lavoro d'artista concluso. Quindi vogliate gradire questo pregevole montaggio della sottoscritta con il suo trucco finito. Direi che per oggi non c'è altro. Prima di salutarvi però volevo farvi sapere che nel caso in cui doveste essere interessati a saperne di più o anche eventualmente ad acquistare alcuni dei prodotti che ho utilizzato per ottenere questo mirabile risultato, troverete la lista completa sul mio blog e il link al post dedicato è come sempre o nella info box qui sotto o cliccando sulla i qui sopra la mia capoccetta. Spero anche che questo video in qualche modo vi abbia fatto compagnia, vi abbia intrattenuto, vi abbia fatto capire cosa non fare per ottenere un perfetto trucco multicolor, anche un po' come concetto. Se così è, non dimenticate di cliccare mi piace in modo che io possa saperlo e se non l'avete ancora fatto, cosa aspettate amici cari? Iscrivetevi al mio canale per non perdere nessuno dei prossimi video. Per oggi è tutto, passo e chiudo, linea alla regia e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!